Hai deciso di comprare un microfono USB? Aspetta prima di farlo, guarda questo video prima. Se segui da un po' di tempo il mio canale, sai bene che spesso ho consigliato a chi sta iniziando a far podcast, chi vuole iniziare a far podcast, appunto di utilizzare lo smartphone o un microfono USB proprio per iniziare a prendere confidenza con il podcast, in modo poi, se la cosa è interessante, se si vuole proseguire, poi si può fare upgrade di strumentazione. Oggi invece ti dico perché non dovresti comprare un microfono USB. Tranquillo, non sono impazzito, voglio semplicemente renderti chiaro quali sono le conseguenze dell'acquistare un microfono USB e quali sono i punti di debolezza di un microfono USB rispetto appunto a un microfono dinamico o a condensatore con attacco XLR. Iniziamo. Il primo punto su cui voglio porre l'attenzione è quello che il microfono USB non ti permette di crescere. Che cosa vuol dire questo? Che nel momento in cui tu hai per esempio un microfono e una scheda audio, puoi fare upgrade della scheda audio, puoi fare upgrade del microfono in modo da migliorare la qualità del tuo audio. Quando hai un microfono USB, puoi sì comprarne un altro USB, ma la qualità non cambierà tanto, come vedrai poi nei prossimi punti che ti elencherò. Per questo ti dico, è un microfono che ti permette di iniziare, ma appena capisci che le cose possono essere fatte bene, devi cambiare. Quindi già questo potrebbe essere un primo campanello d'allarme. Un altro problema del microfono USB è che questo funziona a 5 volt, mentre i microfoni a condensatore funzionano a 48 volt. Quindi 5 volt, 48 volt. C'è un po' di differenza, no? La criticità sta proprio in questo. Infatti, quando tu attacchi il microfono USB al tuo computer, quindi nella porta USB, molto spesso la corrente, l'energia elettrica che il computer fornisce a questa presa non è sufficiente per alimentare il microfono. Cioè il microfono funziona, però potresti sentire dei ronzii, dei rumori di fondo. Questo perché? Perché i computer moderni, soprattutto i portatili, per far durare la batteria il più possibile, hanno un sistema di risparmio energetico che non fornisce la giusta corrente elettrica, il giusto voltaggio alla porta. Quindi il microfono USB funziona come ti dicevo prima, ma potresti avere un rumore di fondo, un ronzio che viene registrato, quindi non è soltanto in ascolto, viene proprio registrato nella traccia. Quindi poi che cosa fai? Una volta che te ne accorgi devi correre ai ripari, quindi aggiungendo plugin eccetera eccetera, e quindi il suono comunque lo snaturi. Terzo punto, i microfoni USB, tranne quelli molto avanzati, che però hanno un costo 250-300 euro e quindi tanto vale forse comprare un microfono e una scheda audio. Dicevo, i microfoni meno avanzati, quindi quelli proprio di battaglia, che cosa succede? Succede che lavorano a 16 bit e non a 24 bit. Ora tu dirai, qual è la differenza? La differenza è questa, che quando registri a 24 bit puoi avere un volume più basso e avere più headroom in modo tale da poi poterlo effettare, equalizzare, comprimere il suono, ma soprattutto hai molto più spazio per poter anche alzare un po' la voce senza andare in clip. Quando si registra invece a 16 bit devi alzare di più il volume e quindi corri il serio rischio di clippare, cioè di far sì che la tua registrazione vada in distorsione. Quindi se vedi il V-meter del tuo del software che utilizzi, vedi che va in arancione e poi in rosso. Ecco, quando va in rosso la traccia è rovinata. È veramente difficilissimo riuscire a recuperare quel file audio e sicuramente tu non puoi farlo a casa con la tua strumentazione, bisognerebbe andare in uno studio di registrazione, ma come puoi capire, insomma, non ne vale la pena, tanto vale rifare. E quindi dovresti rifare nuovamente la traccia, quindi c'è una perdita di tempo. Inoltre col microfono USB molto spesso l'uscita cuffia non è molto forte, quindi lo sai, i microfoni USB, soprattutto alcuni, hanno un comodissimo giacchettino piccolino per poter attaccare le cuffie. Ecco, quelle cuffie non vengono alimentate in maniera molto forte, per cui corri il rischio di avere le cuffie ma non sentire bene, proprio perché il microfono USB non ha tutta questa preamplificazione, quindi anche questo è un altro punto negativo che devi tenere in considerazione.
In ultimo, un'altra caratteristica dei microfoni USB è quello che qualche volta puoi sentire la tua voce in ritardo. In ritardo perché passa attraverso il buffer del computer. Che cosa vuol dire questo? Che tu hai le tue cuffie e stai parlando e non senti la tua voce in tempo reale, ma la senti in ritardo. E quindi è come parlare con una persona ti parla in cuffia e tu stai parlando con un'altra persona, cioè rischi seriamente di impazzire. Ecco, queste sono le caratteristiche negative dei microfoni USB. Certo, se tu hai poco spazio e quindi non hai spazio per mettere una scheda audio sulla tua scrivania, oppure hai un budget veramente risicatissimo, quindi parliamo di poche decine di euro, probabilmente l'USB, diciamo, è l'unica soluzione. Però devi tenere presente questi punti negativi. Se invece puoi arrivare 100, 200 euro come budget, puoi sicuramente comprare una scheda audio e un microfono che non saranno i migliori in assoluto, ma ti permettono di ottenere una qualità sonora migliore rispetto al microfono USB. Quindi, come al solito, a te la scelta. In questo video volevo darti delle motivazioni negative per l'acquisto del microfono USB. Poi, come ti dicevo prima, ovvio, se non hai spazio, hai un budget bassissimo, benissimo l'USB, ci mancherebbe, è l'unica soluzione, ok? Benissimo, io ti ringrazio per aver guardato questo video, ti chiedo di iscriverti al mio canale, cliccare sulla campanellina in modo da essere sempre aggiornato sui miei prossimi video e per ora è tutto, alla prossima, buona registrazione!